Guerra, emozionante, vero? E sono quegli stupidi nordisti a volerla, se ne accorgeranno. Per dindirindina, guerra, guerra, guerra. Non ci si diverte più da nessuna parte con questi discorsi. Ne ho fino alla cima dei capelli. Ma la guerra non ci sarà. La guerra, la guerra. Non è eccitante, Rossella. Lo sai che te i poveri Enchi vogliono farla davvero? Se ne accorgeranno. Per dindirindina, guerra, guerra, guerra. Queste chiacchiere stanno sciupando tutte le nostre feste questa primavera. Ormai sono una tale barba che urlerei. E poi non ci sarà nessunissima guerra.